Sotto o dentro la bocca? Ah. Sento più libero. Vabbè, ma tu ormai mi conosci. Sei contenta? Sì, anch'io mi sento male. Io mi sento anche bella. Spero di È anche dirmelo. rilassante tutto Ok, questo video. perfetto. Quasi azzerato, possiamo dire. Quasi azzerato. Sì, sì, sì. Ah. Buongiorno a tutti, oggi ritorna da noi la cara Hilda. Ciao a tutti ragazzi, buon pomeriggio. Allora Hilde, oggi dopo tanto tempo stai tornando con delle problematiche probabilmente causate da come dormi, dal lavoro che fai in questo momento, proprio di cervicobrachialgia, almeno così è stato diagnosticato dal tuo ortopedico, giusto? Sì. Il tuo problema è al lato sinistro, giusto? Sì, per lo più il braccio sinistro, nell'altro non so. Non noti tanto, allora già si vede da qua, scusate, guardate un po', guarda solo avanti, guardate la cervicale come tende proprio ad essere proprio storta, ok? Questo è tipico intanto di problematiche di natura più muscolare, ok? Guardate un po' come tende ad andare verso l'altro lato, no? Scappa, no? Il muscolo anche alla palpazione qui è, cioè, tesissimo, sono tutti gli scaleni, ok? Tu questo hai formicoli o dolore? Entrambi, dolore Tutte e due. formicolio, sì, Dimmi tu, a tratti è formicolio. tutta la mano o soltanto delle dita? Localizzato in effettivamente tutta la mano. Tutta quanta, Sì. ok. Anche, hanno fatto fare elettromiografie, cose del genere? No, Ok, non hanno fatto niente. Ti posso chiedere di sederti dall'altro lato? Allora, io la prima cosa che farò, Hilda, sarà testare un attimo i muscoli, ok? Per capire subito, ok? Innanzitutto il grado di dolore e di debolezza, ok? E se effettivamente c'è qualcosa che può derivare da una radice specifica della tua cervicale, ok? La prima cosa che ti chiedo, gira la testa a sinistra, hai dolore? Sì, tira. Un Cioè, pochino. peso. E anche qua hai dolore giù? No, Se apri la bocca, hai dolore? sì, Ah, hai proprio dolore? Hai dolore dove? Sempre sotto o dentro la bocca? laterale. Laterale, tutto questo tratto qua. Esattamente. Ok, se giri la testa verso di qua hai dolore? Molto meno. Molto meno, quindi invece di qua qualcosina la sentivi? Sì, Ok, sì. dimmi una cosa, giù la testa, spingi in basso, qua non c'è niente, quindi non dovrebbe essere tanto un problema di muscoli della bocca in maniera proprio diretta, ok? Però forse indiretta. Tu non porti apparecchio, giusto? Ho il bite, ho lo splint. Ce l'hai in questo momento? Sì, è fisso. Probabilmente ti sta un po' correggendo da un lato per quanto riguarda il serramento, però dobbiamo stare attenti un attimo. Ce l'hai da dopo il tuo dolore o ce l'hai da prima? Da prima. Ce l'hai da prima. E tu lo puoi togliere? No. Non si può togliere, è fisso. L'apparecchio fisso, sì. Eccolo là. Allora, potrebbe anche essere una problema. Non sto dicendo che lo è, però dobbiamo attenzionare che prima non c'erano dolori, giusto? Dopo sì, ok? Sicuramente qualcosa si corregge sicuramente, però non sono sicurissimo, ok, della risposta che il tuo corpo sta avendo. Magari si deve sistemare qualcosa, ok? Detto questo, ti chiedo di darmi tutte e due le mani, ce la fai? Sì. Tutte e due, apri le dita, tienile forti per favore, forti, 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 forti. Ok, stringi, stringi, stringi. Qua non ce la fai, vedi, completamente. Chiudi, chiudi. Ok, così. Spingi tutto in basso. Spingi veramente, non è niente di particolare. Spingi in alto. Qua c'è un problema, ok? Spingi in alto. Qui proprio è chiaro e clamoroso, giusto? Spingi di lato. Ok, questo diciamo è sicuramente c'è uno schiacciamento anche sulla quinta e la sesta, perché questi sono i muscoli legati alla quinta e alla sesta vertebra, però sai come funziona qua. Andiamo a prendere il nostro magic tool. Allora andiamo a prendere 1 e 2, eccoci qua, solo luce infrarossi, questo ti ricordo, ok? Male? No. Fatto. Allora, e ritestiamo i muscoli che non lavoravano.
questo qui, spingi in alto ed è straforte, spingi in alto ed è straforte. Dolore? Quasi. Diciamo, un po' Molto di meno, la forza è eclatante, giusto? ridotto, sì. Perfetto. Detto questo, rigiriamo la testa di qua. Meglio. Meglio, già da subito, ok? Cos'altro ti dava fastidio? Apri la bocca? La bocca, sì. Apri? Meglio? Un po' più libera. Un po', sì. però ancora no, ok? È un po' difficile, ok? Allora, te la senti se ti sblocco? Non fa nessun male, te lo giuro, ok? Morbida, rilassati. Fatto, ok? Zero dolore, giusto? Zero. Ti posso richiedere per favore, allora, se mettiamo, quando l'ho testato la prima volta, intanto il braccio era da 1 a 10, ok? 10, ok? Quindi il tuo massimo in questo momento, anche se probabilmente eri sotto farmaci, giusto? Esatto. Dopo che ho semplicemente passato questo, quanto era diventato? La forza era 100%, ma il dolore, diciamo, era sceso, giusto? Sì, anche meno della metà. Meno della metà. E vediamo adesso, spingi in alto, ok? Spingi in alto, ok, adesso quant'è? Se prima era meno della metà. Praticamente quasi azzerato, possiamo dire. Quasi azzerato. Sì, sì, sì. Ah, direi fantastico, no? Anche se apri la bocca è quasi azzerato? Sì. Ah, basta, fantastico, te ne puoi andare. No, sto scherzando. Avanti. Sei contenta? Effettivamente dici. Pancia in su per favore. Sì. Un po' più in alto per favore, grazie. Così? Sì, va benissimo. Lascia morbida. Allora, si sente che c'è ancora qualcosina. Vediamo se possiamo raggiungere il 200%, no? Oh, no, il 100 non ci basta, lo sai. Allora. Guarda quanto sei tesa qua, eh? Anche qua sì, però qua proprio lo senti che cambia? Sento anche un po' di dolorino. Un po' di dolorino, ma li fai vedere i denti? No, no, così, chiusi. Ok, mi sa che è un po' forzato, ok? Chiudi. Ok. E vibra solo al solito, ok? Va bene? Sì, perfetto. Se ti dà fastidio, per favore sentiti libera di È anche dirmelo. rilassante, ti Ok, posso dire. perfetto. Secondo. Ok, già subito meglio, però non è ancora finito il lavoro. Ti dà fastidio se faccio questo?
No, anzi, questo è il... Dà molto sollievo, vero? Sì, perché soffro spesso di emicranie proprio che partono da questo lato. Guarda, tu hai un problema molto chiaro per me, ok? Che non c'entra assolutamente niente, poverina, ok? Con altre cose. Sinceramente hai proprio un attimo, proprio un disallineamento, ok? Legato a tutti i lavori che stai tu comunque dovendo fare a livello odontoiatrico, ok? Che non è che sono sbagliati, però semplicemente a volte il corpo non li recepisce nel modo più congeniale per noi, ok? Quindi a volte diventa un pochino troppo, ok? Si aspira sempre un po' a guardare la parte più estetica, però spesso un pochino si dimentica, no? Ci si dimentica della parte funzionale e questi sono poi chiaramente poi i risultati, capito? È normale, nel senso purtroppo è tutto il mondo così, cioè non ti credere, che è già un po' meglio. Sì, anch'io mi sento male. Anche i muscoli già sono andati tranquillamente. Allora Hilda, ascolta, 1 e 2. Ti fai male se io ti metto in questa posizione? No. No. Allora io ora decomprimo tutto, te la senti? Sì. Non fa nessun male. Respira, butta dal naso l'aria. Tiro un po'. Ecco fatto. Va bene per te? Bravissimo. Hai visto che non è successo niente? Vabbè, ma tu ormai mi conosci. Chiudi un attimo la bocca, il naso, butta dal naso. Ecco fatto. Bravissimo. Ti posso chiedere di metterti un po' più giù? Ah, che bello, ci voleva, no? Ah, Sento più libero. finalmente, no? Ora libero tutto così già sei veramente... Ma guarda, guarda quanto sei libera, no? Cioè, ma proprio neanche a dirtelo. Sì, sì. La carta preferita. Piega pure, grazie. Perfetto. Ti posso chiedere di spingere in alto? Tanto ce la fai perfettamente. Io tocco un attimo qua, spingi in alto e subito cedi, ok? Spingi in alto e subito cedi. Ti puoi mettere per favore seduta? Respira, butta, respira, butta, respira, butta. Perfetto. Fa rivedere se va bene, spingi in alto, non ancora. Scusami un po'. Respira, butta, respira, butta, respira, butta, scusami un po', spingi, adesso sì, spingi, adesso sì, la senti la differenza? Io mi sento anche bella. Bella forte, beh ho testato delle cose precise, ok? Sì, sì, assolutamente, aspetta un secondo. Chiudi gli occhi per favore un attimo. Ok. Muovi per favore il braccio e dimmi se non hai più nessun dolore completamente, ok? Sì, vabbè. Non ci sono più dolori. Considera che non riuscivo neanche ad alzarla. Sì, esatto. Quindi penso che si veda. Ok, se c'è anche solo l'1% per favore dimmelo che io controllo altro. Sto bene.
super top. Non riuscivo a portarle neanche tutte. Beh, direi che siamo contenti, dai. Allora, Hilde, io non tocco altro, ok? Anche perché voglio un attimo che ti riprendi, anche perché sei Sì. stata liberata, devo dire, in maniera importante, ok? Però vedi che già stai bene. Sì, sono Io molto soddisfatta dei risultati come sempre del resto. mi fa piacere, grazie ovviamente. Grazie sempre, Vedo grazie. subito che comunque tutto si sta raddrizzando anche a livello di testa, perché eri proprio completamente... buttata di qua. Ma tanto, Pendente. tanto purtroppo. Io vorrei rivederti perché devo capire un attimo se è l'apparecchio, ok, che ti va a creare questo. Vediamo in queste notti che cosa ti succede. Sentiti libera sempre di richiamare anche solo per un consiglio, va bene? Un cuscino consigliato eventualmente come dovrebbe essere? Guarda, il cuscino, la cosa importante, ok, è che non ti vada né a fare sprofondare troppo, Quindi non troppo basso. ma neanche troppo alto. Ci sono tanti cuscini che ho anche fatto vedere nel mio studio, ok? Ora non ne parlo direttamente, però di base l'importante, e poi magari ne parliamo bene, ok? Anche di questo in altri video, l'importante è sempre provare, ok, dei cuscini che ti permettano di mantenere una neutralità, ok? Questo è molto importante e soprattutto è molto personale la comodità. Se per esempio stai meglio con un cuscino più sostenuto piuttosto che uno più morbido, è una questione anche di comodità. È molto difficile, esatto. Io ho provato nella mia vita per esempio tantissimi cuscini, qualcuno più morbido lo amavo ma non mi dava quella corretta, diciamo, postura cervicale. Magari anche a risveglio. Esatto. Qualcuno più sostenuto per me era perfetto nella posizione ma non perfetto per la comodità, qualcuno invece magari memory form come molti parlano eccetera eccetera che mi creava calore, mi dava fastidio, cioè è molto personale. Io una risposta per te ce l'ho, ok? Però prima vorrei vedere cosa succede, non voglio troppi cambiamenti in questo momento nella tua vita perché già sei molto squilibrata a causa purtroppo delle cose che già stai facendo, ok? Però se già tu sai che il tuo cuscino ti tiene tipo troppo strana, giustamente, è troppo basso, dobbiamo lavorare su qualcosa di diverso e lo scopriremo ora piano piano, troveremo insieme una soluzione. A disposizione sempre mille, e alla dottore, prossima. sempre. Ciao.